E' come il Signore, Alleluia. Oh, alleluia, fucueme, quando mi disse rogna, verso la casa del Signore. E' come il Signore, Alleluia, alleluia. E' come il Signore, Alleluia, e' come il Signore. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie. Amen. Grazie a tutti. Amen. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. , Grazie a tutti. Amen. Grazie a tutti.